Sono queste le cose che più mi mancano. Le piccole debolezze che conoscevo solo io. Questo la rendeva mia moglie. È grazie a te che posso andare a lavorare. È solo questo che mi importa. Ti amo, Sara. Questa è l'unica cosa che so. Francesco, io ti amo. E quando siamo tornati insieme volevo godermi ogni momento della tua felicità. Io ti amo. Ti farei mai del male. Perché non me l'hai detto quando ero ancora viva? E se ci fossimo incontrati prima, cos'è? Sì, cos'è? Mia cara, io. Mia moglie. E il mio respiro. Credo di essere innamorato di Robin. Io mi sono innamorata di te. C'è una ragazza da me. Anna. Mi chiedo se la rivedrò mai. So che non sono abbastanza con te. Non si sveglia. Non importa la tua carina. Perché è una ragazza molto carina. Non ho bisogno di te. Tu fai venire fuori la parte migliore di me. Io non ti perderò. Non posso. Tutto ciò che mi serve è qui davanti a me. Non andrò da nessuna parte. Perché io ti amo. Di cosa hai bisogno? Di te. Io ti amo. Io non ti farei mai del male. Non mi farebbe mai del male. Ti prego. Torna da me. Sveglia. Mi senti, Lydia? E' il mio eroe. Sei tornato. Perché mi guardi così? Ricordi. Vi amo. Durante poi non voglio più separarmi da voi. Ricorda il tuo amore. Mi senti. Chloe è il mio. Tu e io. E' reale. E' vero, Sarah. Perché non impariamo a essere migliori? Insieme. Torna da me, Simon. No, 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 no. Io l'amo e non posso perderla di nuovo. Ti amo anch'io.